Ciao a tutti, ben ritrovati per un nuovo video. Io sono Giacomo Rossi, sono un cantante e vocal coach. Oggi torno ad ascoltare i Dirty Loops, stavolta suonano Hit Me. È un brano che non ho mai ascoltato prima, me l'avete consigliato voi nei commenti, ovviamente. Ho già fatto un'altra reaction sui Dirty Loops e è stata la prima volta che ho ascoltato questa band svedese incredibile, veramente bravissimi, dei musicisti impressionanti, e sono molto curioso di approfondirli adesso insieme a voi. Io ovviamente dovrò interrompere il video più volte per dare dei commenti di analisi vocale e non solo. Mi raccomando, se volete vedere il video originale senza interruzioni lo trovate qui sotto in descrizione. Prima di iniziare vi chiedo anche di lasciare un like, iscrivervi al canale per supportarmi e vi ringrazio, e se volete potete anche abbonarvi per ricevere contenuti esclusivi riservati agli abbonati. Andiamo ad ascoltare insieme Hit Me. Hit me, hit me. First, I came off a ride, just like a normal guy, but my tone changed round midnight. Left you message 100. Wish that they all could be deleted. Your number is singing out a thread. I'm sick and tired, but deep inside I know I'm screwed if you don't call me. Hit me, baby, I'm going crazy. Hit me with your raptor. Hit me, baby, I'm going crazy. Hit me, call me up for this will be the end. Wow, allora, loro sono pazzeschi, io me li devo proprio andare ad ascoltare su Spotify, mi devo mettere una playlist perché hanno dei brani bellissimi e loro sono dei musicisti da paura, ok? Qui sono riusciti in un brano di 3 minuti e mezzo, ok? E siamo solo al primo minuto, quindi poi magari dopo succede il delirio, però in un brano breve, quindi con una durata da canzone pop radiofonica, d'accordo? Quella è la durata media delle canzoni per radio, a fare un brano radiofonico appunto molto orecchiabile, molto pop, con sonorità però prog, molto diciamo suonate in maniera molto tecnica, con tante influenze. Veramente loro hanno troppe influenze. Tutto quello che hanno ascoltato, si sente proprio che tutto quello che hanno ascoltato proprio come ascoltatori, ok, come fruitori di musica, l'hanno riversato nella loro creatività, nella loro arte. E qui sentiamo del funk, sentiamo del soul, sentiamo del jazz, sentiamo del prog, del pop, del rock, c'è veramente di tutto, del blues. È una commistione di generi veramente unica, e hanno un sound riconoscibile comunque, molto efficace, unico nel suo genere, perché mettendo insieme così tante sfaccettature e generi diversi sono riusciti a creare qualcosa di nuovo e sono riusciti a renderlo orecchiabile, e questa è una grande vittoria per la musica in generale, ok? E per loro come musicisti e come artisti, veramente pazzeschi. Ok, ok, andiamo avanti. Last time I saw your face, you told me something like how I can't be replaced. I've left your message 1000. Ok, vi ho già detto anche la volta scorsa, lui, il cantante, mi ricorda un po' Stevie Wonder, mi ricorda un po' Michael Jackson, e in questo caso come band mi ricordano anche un po' i Mr. Big, ok? Sia per il loro essere molto tecnici, sia per il loro sound, anche un pochettino sento un po' quella sonorità là. Ok, sicuramente è un altro delle loro influenze, ok? Il bassista ovviamente ha questo sound molto che richiama i Red Hot Chili Peppers, sicuramente. Poi
avrà anche molte altre influenze sicuramente. Sulla batteria non mi so esprimere più di tanto perché non è uno strumento che mastico più di tanto, la strimpello ogni tanto, ma sono un batterista molto, molto così occasionale. La cosa che mi colpisce di più, che mi avete detto nei commenti, è il fatto che il cantante non nasca come cantante. Lui è un tastierista, ok? Infatti suona la tastiera, suona anche molto bene, e ha anche dei suoni interessanti, molto moderni ma efficaci, si sente che c'è una ricerca del suono, non solo della tastiera ma di tutti quanti, molto accurata, molto accurata. E lui però non aveva mai cantato prima, si è messo a cantare perché c'era la necessità, e questo succede spesso quando c'è una band che si forma, ok? Magari sono amici, musicisti così che si mettono a suonare insieme, e nella necessità di avere qualcuno che canta, uno si improvvisa cantante e scopre di avere una voce incredibile, perché lui è veramente molto bravo, molto, molto bravo. Ha una voce molto agile, potente, squillante, fa questi fraseggi molto precisi, veloci, questi riff perfetti, e modula la voce in base a quello che gli piace ascoltare e cantare. Okay, quindi si sente che c'è proprio una voglia di divertirsi con la sua voce e di sperimentare. E quindi tutti questi colori che va a mettere sono proprio frutto di questa sperimentazione. Tanta roba, veramente incredibile. Non è il primo che si scopre cantante pur non essendo tale. Per esempio il cantante dei Deep Purple, andando su un genere completamente diverso, lui ha scoperto di avere un'estensione verso l'acuto perché lui si trovava a suonare con la sua prima band, non so neanche se fossero i Deep Purple, non ricordo, avevo letto in un'intervista, si trovava a suonare con questa band, la cantante non c'era, lui faceva il corista, ok? La cantante non c'era alle prove, quindi lui si è messo a cantare le sue parti e ha scoperto di avere gli acuti, ok? Quindi poi ha inventato l'acuto maschile rock, ha rivoluzionato la musica dagli anni 70 fino ad oggi, ok? Ci rendiamo conto. E lui, questo cantante dei Dirty Loops, che scusate non mi ricordo come si chiama, adesso poi magari imparo meglio i loro nomi, si è scoperto cantante anche lui così, per caso. Bravo, veramente bravo. Andiamo avanti. I left your message 1000. I guess I must have broke the server. Something. 'Cause all I'm getting is silence ringing. Quite honestly, you're screwed if you don't call me. Hit me, I'm going. Sta andando anche su note alte. Che nota ha fatto qua? Ok, ha fatto un Re 5 così con facilità, e canta sempre in voce mista. Sentite come lui è molto agile proprio per il fatto che è sempre in mix, ok? Non va mai a spingere, non va mai a sforzare, è sempre molto, molto elastico il suo modo di cantare, e questo lo rende veramente pazzesco, assolutamente. Crazy. Hit me with your raps. Hit me, baby, I'm going crazy. Hit me, call me up on this what we began. Ok, cioè, qui è successo il ritornello, di nuovo, molto orecchiabile, questi cori sono pazzeschi, poi abbiamo visto che loro cantano tutti, quindi bravi, veramente molto bravi. Adesso non so se questi cori li abbia registrati in sovraincisione il cantante oppure siano un po' tutti che cantano, non lo so, però comunque sono veramente molto bravi da questo punto di vista. Ritornello pop con un po' di soul di sottofondo, e poi c'è questo stacco jazz, possiamo dire, che però subito dopo viene concluso con una rullata di batteria, metal, ok? Quello è proprio un cliché del metal. Riascoltiamo quella rullata così ci capiamo. Sul jazz. Ok, questa parte è proprio quello che ascoltiamo nei gruppi rock o heavy metal, o non solo heavy, comunque in generale metal,
quando si vuole appunto dare il lancio, okay, il fill di batteria per la parte successiva. Non te lo aspetteresti mai. In 5, 10 secondi ci sono state tante cose, tutte diverse tra loro, che però poi si uniscono perfettamente, sono perfettamente in armonia tra loro. Questa è una cosa incredibile, è veramente difficile far sì che, delle parti, così diverse tra loro riescano a essere, ehm, musicali tra di loro, okay, e filare tutto liscio. Quindi vuol dire che dietro c'è un grande lavoro, okay, magari chissà quante volte hanno provato quello stacco di 10 secondi, okay. È molto più facile scrivere il ritornello orecchiabile, okay, questo è facile, ci metti poco, okay, ci metti lì 5 minuti, trovi giù gli accordi, ci canti sopra e lo trovi, okay. Non sempre è così, non sempre, però è più semplice. Ma riuscire a mettere insieme queste parti così diverse e riuscire a farle filare, lì magari le hanno riprovate 500.000 volte finché non hanno detto: "Oh, okay, così funziona, senti che bello che è questo giro". E questo è proprio il potere della creatività di questi musicisti straordinari. Andiamo avanti. Assolo. Wow. Okay, scusate, qua ci sono stati degli stacchi che sembravano quasi dubstep, non vorrei dire un'eresia, ma avevan dei suoni elettronici pazzeschi. Ascoltiamo di nuovo. Yeah. Sentite quanti suoni c'erano in quella parte, okay, tutti diversi tra loro, ogni battuta aveva uno strumento diverso, un suono diverso di tastiera, un effetto diverso elettronico. Ehm, wow, veramente ti fanno esplodere il cervello, okay, chi non è musicista coglie inconsciamente tutte queste cose e okay, comunque, sono molto d'impatto. Per chi è musicista come me e riesce a cogliere anche questi dettagli, veramente ti esplode la testa, perché ti danno veramente degli stimoli anche creativi incredibili. Cioè, se loro possono fare questa cosa, possono, veramente invogliare anche un musicista a creare, a cercare qualcosa di nuovo, da un sound nuovo. È veramente stimolante ascoltarli, è veramente un'esperienza molto stimolante dal punto di vista creativo. Bravi, molto bravi. C'è stato un cambio di tonalità completamente che sembra a caso, però fila tutto ed è perfetto così com'è. Sono dei pazzi veramente a fare un cambio di tonalità così dal nulla, dopo quella parte precedente, comunque molto ritmata, con questi suoni. Ma a me sembra un pezzo dance questo qui, sembra un dance che richiama molto la dance anni '80, anni '90, però rivisitata in maniera moderna, con tutte quelle altre influenze che abbiamo detto prima. Cioè, potrei stare a parlare ore di tutte queste cose, però veramente non vi voglio annoiare, ma sono veramente molto, molto colpito da quello che stanno facendo. Veramente dei musicisti incredibili. Vorrei riascoltare solo quel cambio di tonalità che c'è stato prima, perché è stato veramente strano, però bello. Scusate, poi anche tutti questi riff che sta facendo sono incredibili. 300 note al secondo sta cantando questo ragazzo. Bravo.
me. Wow, ma poi guardate quanto si divertono, sono proprio, cioè si stanno veramente divertendo tantissimo nel suonare queste cose difficilissime, quindi dietro c'è un lavoro tecnico di preparazione tecnica mostruoso, okay, però poi la tecnica ti rende libero, okay, ti rende libero veramente di esprimerti come cavolo vuoi, senza limiti, senza ostacoli, e questo invoglia anche a studiare, invoglia moltissimo a studiare perché è questo che serve, è a questo che serve studiare. Più studi, più diventi padrone, maestro del tuo strumento e più ti puoi sentire proprio libero, libero di esprimerti come vuoi e questo lo stanno facendo tutti e 3 in maniera perfetta. Wow, mamma mia, incredibili. Poi, cioè, non lo so, io sono un cantante, okay, sono un vocal coach. Io ero partito nel voler fare un'analisi vocale, okay, di questa band, di questo cantante in primo luogo, ma non ce la faccio a soffermarmi solo su quello, anzi, come vedete alla fine passa in secondo piano perché sono proprio loro come musicisti che ti coinvolgono e nonostante lui come cantante qui in questo finale stia facendo delle cose paurose, ha fatto delle note altissime, adesso vediamo magari che nota è così per curiosità, aveva fatto un acuto. No, è prima, scusate, questo slap, vabbè, lasciamo stare, slap tapping, quello che è, non lo so, guarda, ormai stan facendo troppe cose, sono andato in trip. Va. Ok, che nota è questa? Ok, l'ho presa al primo colpo, un Fa diesis 5, ok? L'ha fatto con facilità, sempre in voce mista, non è falsetto questo qui, ragazzi, questo è un mix in M2, ok? È una cosa molto diversa. E tutti i riff che fa dopo con la voce, tutti questi melismi sono perfetti. Chiaramente questa è una versione studio, credo che sia un finto live, ok? Ehm, Sicuramente. Quindi poi sono curioso anche di sentire dal vivo cosa fanno, ok? Ma mi sembrano talmente solidi che dal vivo ho l'impressione che siano praticamente la fotocopia di quello che fanno in studio, ok? Però comunque sì, sicuramente in studio la perfezione totale. Dal vivo non lo so, mi piacerebbe sentirli e magari andarli ad ascoltare proprio fisicamente, non so se verranno anche qui in Italia, sono curioso, deve essere un'esperienza interessante, veramente coinvolgente ascoltarli dal vivo. Comunque riascoltiamo questo finale e poi basta perché veramente ho il cervello in fumo, sono troppo bravi. Will be the end. Hit me. Ecco sì, e me l'avete detto anche voi nei commenti ed effettivamente sono assolutamente d'accordo, sento moltissimo l'influenza dei Toto, una delle band più incredibili della storia della musica e anche loro, se ci pensiamo, hanno fatto la stessa identica cosa, hanno messo insieme musicisti incredibili, tecnicamente di livello altissimo e hanno creato un sound tecnico, ma molto musicale, molto orecchiabile e melodico, okay, e loro stan facendo la stessa cosa, sono i Toto di oggi, okay, post 2000, quindi wow, okay, mi fermo qua, vi ringrazio per avermi consigliato questa band eccezionale e questo brano in particolare. Farò sicuramente altre reaction su di loro, magari anche in versioni live, quindi fatemi sapere nei commenti quale potrebbe essere la prossima reaction sui Dirty Loops.
Bene, grazie per aver visto questo video, se vi è piaciuto lasciate un like, iscrivetevi al canale e lasciatemi pure nei commenti proposte che potranno diventare il tema di future reaction. Ci vediamo al prossimo video, ciao!